Il faro delle veglie sei, quando m'aggrappo a ogni boa, incontro nel viaggio finché la notte dà luce al giorno e ti trovo nelle righe, tra le rime che incidono i paesaggi, a cui vedrai dar voce. E cantami pure di acque, fiumi, laghi, mari, oceani, sabbie, steppe, oasi, deserti e praterie e fiori, colline, montagne, rocce, alberi, boschi, foreste e albe, aurore e tramonti. E cantami, cantami pure, che non veda più donne tremanti rannicchiarsi, giacché ove non ve lacrima a solcare un volto, è nell'assenza di uno sguardo il torto. E cantami, cantami pure, che non veda più di un volto, è nell'assenza di uno sguardo il torto. Grazie.